Tu qua non ci devi venire, ma come te lo devo fare capire se puoi sapere come hai a parlare? Se prende fuoco la pellicola, ma come sei piccolo tu, fai una pampata sola, vum! E divento un pezzo di carbone. Minchia che lingua lunga che hai! Un giorno l'altro te la taglio. Proprio così. Me lo posso prendere? Allora me lo posso prendere? Me lo posso prendere! No! Minchia ma allora sordo sei, questo lo devo mettere di nuovo dentro quando smontiamo la pellicola, santo diavolone! Ma peggio in una piattola sì! Allora questo perché non ce l'hai messo quando hai montato la pellicola, eh? Beh...